veći veći mali mali manji manji više više manje manje Dobro došli Dobro došli U pomoć U pomoć Veći Mali Manji Više Manje Dobro U Con i corsi di 70 Minutes Languages impari fino a 5.000 vocaboli con il metodo per la memoria a lungo termine. Questo metodo è ancora più efficace del video. Sulla pagina web 70minutelanguages.com troverai la versione demo gratuita per tutti i nostri corsi di lingua. Con la versione demo potrai testare il nostro metodo, conoscere in tranquillità il nostro prodotto e allo stesso tempo imparare nuovi vocaboli. Vasto Vasto Caco Caco Dogi Dogi Od? Od? Videti. Videti. Ljubazno. Ljubazno. Kasnije. Kasnije. Zašto? Kako? Dođi. Od Videti. Lubasno. Casnie. Interessanti esercizi giornalieri e una vasta gamma di metodi di apprendimento ti terranno motivato a continuare con lo studio della lingua straniera. Metodi di apprendimento mirati offrono la possibilità di imparare una lingua con successo e divertendosi. Adatto a tutti. Giveti. živeti rođen sam rođen sam godina, godina. raspust raspust srbija Srbija Avion Avion Autobus Autobus Živeti Rođen sam Godina Raspust Srbija Avion Autobus 70 Minute Languages offre un software per l'apprendimento delle lingue straniere, compatibile con Windows, Mac, Linux, Android e iOS. Impara adesso una lingua molto più velocemente che con i metodi tradizionali di apprendimento. Raspust Raspust Jutro jutro veče veče sunce sunce sunčano sunčano izlazak sunca izlazak sunca Plaja Plaja Raspust Jutro Vece Sunce Sunciano Islazak Sunce Plaja Grazie al metodo unico d'apprendimento per la memoria a lungo termine, impari in maniera semplice in pochissimo tempo una nuova lingua e sarai ben presto in grado di padroneggiarla.